Ciao beautine, bentornati in questo nuovo video. Allora, oggi vi propongo questo trucco super estivo e colorato, perfetto per le sere d'estate che ricorda tantissimo il mare, un cut crease su tonalità dell'azzurro, del blu e del bianco. Direi quindi di non perderci in chiacchiere e partire subito con il tutorial. Iniziamo ad applicare come mio solito il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto color carne opaco sotto l'arcata sopraccigliare e nella piega dell'occhio. Nella piega dell'occhio e all'attaccatura delle ciglia inferiori vado ad applicare questo ombretto azzurro molto molto chiaro. Nella parte finale dell'occhio, nella piega dell'occhio e all'attaccatura delle ciglia inferiori applico questo ombretto blu azzurro. Scurisco l'ombretto azzurro appena applicato con un ombretto blu. Intensifico nuovamente la parte finale dell'occhio, la piega dell'occhio e l'attaccatura delle ciglia inferiori con un po' di ombretto nero. Con il correttore vado a creare il mio cut crease. Su tre quarti del cut crease, partendo da quasi metà occhio, applico un ombretto blu. Nell'angolo iniziale dell'occhio, sul primo quarto del cut crease, sotto l'arcata sopraccigliare, applico questo illuminante bianco. Realizzo la mia solita riga di liner nera. Applico la matita nera nella rima interna inferiore e superiore dell'occhio che vado successivamente a fissare con l'ombretto nero e termino il trucco occhi applicando il mascara sia sulle ciglia superiori che inferiori dell'occhio. E questo è il look terminato, io vi lascio come al solito le immagini finali, ovviamente non dimenticatevi di farmi sapere cosa ne pensate di questo look e noi ci rivediamo nel prossimo video. Ciao beautine!